Un'altra uccisione e scandalo di Davide Un'altra uccisione e scandalo Si parte, vai! Uno, due, dobbiamo mettere il lettatore, signori Guardate, in lontananza Ah, il filo sta vicino In lontananza, andiamo a vedere piano piano Allora, guardate i colpi dove spara Guardate, guardate, deve ricordare però, eh Guardate, io lì, io lì, va bene, va bene Sono morto! Quaterno pure, non ha senso questa cosa